Ruggeri di Sicilia, celebre anche come il gran conte Ruggero o pater di Ruggerio, rappresenta un'icona di spicco nel panorama della storia medievale. Nato circa nel 1031 in Normandia, egli fu l'ultimo dei numerosi figli generati dai matrimoni di Tancredi d'Altavilla, suo padre, e della sua seconda moglie, Fresenda. Le sue gesta avventurose e militari lo resero una figura leggendaria, imprimendo un'impronta indelebile nei racconti dell'epoca. Il suo arrivo in Italia nel 1057, seguendo l'antica via francigena, segnò l'inizio di una nuova era. Accompagnando il fratello Roberto il Guiscardo, Ruggero si trovò di fronte all'opportunità di ampliare il proprio dominio dopo la morte di un freddo d'Altavilla, loro fratellastro. Insieme, conquistarono i territori di Puglia e Calabria, ancora non piegati sotto il gioco normanno. Inizialmente sottoposto al fratello Roberto, Ruggero stabilì la sua corte a Mileto, in Calabria, ponendo così le basi per il suo futuro regno. Fu a Mileto che Ruggero contrasse matrimonio con Giuditta de Vrao, donna normanna figlia del conte Guglielmo de Vrao e di Advaisgere. Da qui, i fratelli Roberto e Ruggero si lanciarono nella conquista di Reggio, seguita da un assedio lungo e arduo. In seguito, estesero il loro dominio a Squillace, città fortificata che aveva accolto le guarnigioni bizantine fuggite da Reggio. La strada verso la Sicilia era finalmente spianata. Nel 1062, Ruggero fu nominato conte di Calabria, ma il suo desiderio di potere lo spinse oltre. Nello stesso anno, egli sbaragliò l'opposizione e si appropriò della Sicilia, divenendo così il primo conte di Sicilia. La sua maestria militare, la sua visione politica e la sua forza fisica lo resero un leader rispettato e temuto. Durante il suo regno, Ruggero I consolidò il suo dominio sull'isola, adottando una politica caratterizzata da un mix sapiente di diplomazia e forza militare. La Sicilia sotto il suo governo divenne un crocevia culturale e commerciale di rilevanza, caratterizzata da una società multietnica e multireligiosa. Ruggero I intrattenne diversi matrimoni e generò numerosi discendenti. Da Giuditta d'Evrau, ebbe figlie come Flandina, Matilde ad Elisa, mentre da Eremburga di Mortè nacquero figli come Malgerio, Muriella, Costanza, Busilla e Giuditta. Con Adelaide del vasto ebbe Simone I, Matilde e Ruggero II. L'eredità di Ruggero e di Sicilia, noto anche come il gran conte Ruggero, si rivela come una figura affascinante e complessa nel panorama della storia medievale. La sua dinastia, gli Altavilla, avrebbe continuato a incidere profondamente sulla storia della Sicilia attraverso il regno di suo figlio, Ruggero II, il quale avrebbe fondato il regno di Sicilia indipendente.